Agenzia Lavoro e Sviluppo Impresa e la Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia sono impegnate in queste settimane nel percorso di aggiornamento della strategia di specializzazione intelligente del Friuli Venezia Giulia. E vi ricordo che giovedì 3 dicembre si terrà il secondo incontro online di approfondimento del cosiddetto processo di scoperta imprenditoriale, che porterà all'aggiornamento della strategia di specializzazione intelligente. Il percorso di scoperta imprenditoriale è un percorso partecipato che si fonda sull'ascolto e il confronto con i portatori di interesse del mondo dell'impresa, della ricerca, della società civile e delle istituzioni. Il 3 dicembre vi presenteremo anche lo stato dell'arte dei gruppi di lavoro che stanno approfondendo le varie tematiche legate alla specializzazione intelligente. Ci saranno 2 sessioni. La prima a partire dalle 10 alle 11:30 con un focus sui gruppi di lavoro Fabbrica Intelligente, Agri-Food e Bioeconomia, Blue Growth, Logistica e Mobilità Sostenibile e Salute. Dalle 15 alle 16:30 invece focus sui gruppi di lavoro Tecnologie per gli ambienti di vita, Design e Made in Italy, Ambiente ed Energia, Cultura e Creatività e Turismo. La strategia di specializzazione intelligente, che noi abbreviamo semplicemente come S3, è uno strumento utilizzato in tutta Europa per migliorare l'efficacia delle politiche pubbliche a favore delle imprese e che mettono a sistema e a maggiore valore le capacità competitive delle imprese e le capacità di ricerca, sviluppo e innovazione del nostro mondo della ricerca. Questa è una strategia che va costruita con un percorso aperto e condiviso ed è per questo che vi invitiamo a partecipare attraverso il vostro contributo che potete portare negli incontri che vi ho annunciato e ai quali speriamo parteciperete.